Poniamoci per prima questa domanda, se vogliamo andare d'accordo. Quale può essere considerato il bene più grande per la costituzione di uno Stato? Quale bene che il legislatore deve avere sempre in mente quando stabilisce le norme? E qual è il male più grande? Io dico che non esiste per un paese male peggiore di quello che lo manda in frantumi e che di uno Stato ne fa molti, né un bene più grande di quello che lo tiene insieme e lo rende un unico Stato. E ciò che lo tiene insieme non è proprio condividere felicità e sofferenza. Mi riferisco soprattutto ai momenti in cui i cittadini partecipano insieme alla gioia per una nascita o al dolore di un lutto e insieme sono felici e insieme ne soffrono. Al contrario, è la privatizzazione di questi sentimenti la vera forza distruttiva, quando c'è chi esulta e c'è chi si dispera davanti al medesimo evento che riguarda lo Stato e i suoi cittadini. Mi chiedo se una situazione del genere non dipenda dal fatto che ci sono parole che non vengono pronunciate all'unisono, dal fatto che i cittadini non dicono concordemente mio e non mio. E lo stesso vale anche per altri. Uno Stato ben governato, allora, sarà quello in cui la maggior parte dei cittadini, riguardo la stessa cosa, può dire è mia o non è mia. E questa è anche la situazione che si verifica nel singolo uomo. Ti faccio un esempio. Quando ci facciamo male a un dito, l'intera comunità, che include corpo e anima, fino a realizzare quel meccanismo che ha nell'individuo la sua guida, se ne accorge. E tutte le parti del corpo avvertono il dolore della parte colpita. Per questo in genere diciamo che è l'uomo che ha male al dito. E non vale lo stesso anche per ogni parte del corpo? Non è l'intera persona a soffrire se una parte è ferita o a gioire se una parte guarisce? Dunque, lo Stato è quello che più si avvicina al modello del corpo umano. E uno Stato del genere, io credo, se anche a un solo cittadino capiti qualcosa di bello o di brutto, dirà che quella condizione lo riguarda personalmente e tutto insieme sarà felice o tutto insieme piangerà con lui.